Si è svolto stamani presso l'Aula Magna dell'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento il primo congresso regionale della COI, Associazione Chirurghi Ospedalieri Italiani. Il tema approfondito è stato quello della litiasi biliare, dall'assistenza alla responsabilità professionale, che ha visto un'ampia partecipazione di chirurghi provenienti da tutta Italia. Il convegno è stato presieduto dal direttore del reparto di chirurgia generale dell'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento, professore Carmelo Sciumè. Ma è molto importante perché la patologia delle vie biliari benigna, calcolotica, su 60 milioni di italiani colpisce ben l'11%, quindi si tratta di superiamo i 6 milioni e ogni anno considerate che si effettuano 150.000 interventi di colecistectomia. Noi tentiamo di arrivare a una percentuale di complicanze che sia il più basso possibile. Considerate che per ora siamo intorno all'1,7%, già è una bassa percentuale, però con le innovazioni tecnologiche, strumentali e in procinto di acquisire un robot, pensiamo di ridurre ulteriormente queste complicanze, perché questa struttura è una struttura ospedaliera ma a conduzione universitaria, per cui accogliamo tutti gli studenti specializzanti e medici in formazione che vengono qua proprio per apprendere queste tecniche, e allora siamo ulteriormente onorati per fornire tutto il bagaglio culturale, tecnologico e di insegnamento per fare sì che i chirurghi che escono da questa struttura siano dei chirurghi assolutamente formati. Quindi Agrigento è un punto di riferimento per la medicina siciliana, da quello che capisco? Sì, perché abbiamo una convenzione, in quanto questa struttura è una parte di università che è venuta qua ad Agrigento dopo che ho vinto il concorso di direttore di unità operativa complessa di chirurgia generale, endoscopia e laparoscopia a conduzione universitaria, quindi è una struttura clinicizzata dove tutti gli studenti che ne fanno richiesta possono venire a lavorare qua da noi, a imparare la chirurgia. La litiasi oggi è l'argomento principale, ci fa un po' un quadro della situazione della malattia, di ciò che rappresenta e di cosa vuol dire anche. Sì, perché bisogna sapere trattare non solo la patologia, ma le complicanze che la calcolosi dà, quindi quale l'ittero, i calcoli nel coletoco, la pancreatite acuta, per cui tutte queste cose devono essere pane quotidiano per tutti i chirurghi che si interessano di questa patologia. Noi da quando abbiamo instaurato questo tipo di rapporto, il numero di pazienti che veniva trasportato in ospedali più centrali e più grossi si è ridotto di moltissimo. È una malattia preoccupante, ecco, che consigli dare anche a chi ci ascolta sui primi sintomi? Quali sono i primi sintomi per cui fare prevenzione? La classica colica biliare, un dolore postprandiale, cioè dopo che si mangia qualcosa di abbondante magari di notte, che dura da circa un'ora a 6 ore, e quindi effettuare subito una ecografia, perché l'ecografia rivede i calcoli nel 99% dei casi, quindi quasi nella totalità, e da qui poi consultare un chirurgo per sapere qual è il migliore percorso diagnostico terapeutico di questa patologia che, ripeto, affligge più di 6 milioni di italiani. A livello medico, preobiotico, cosa c'è disponibile che possa alleviare un po' la sintesi della malattia? Ma niente, purtroppo è l'alimentazione che ci conduce, ma non solo, perché ci sono persone che hanno un'alimentazione perfetta, ma dipende anche dalla genetica, cioè dal consumo interno del colesterolo, perché l'80% dei nostri calcoli sono dovuti alla precipitazione del colesterolo nella bile, quindi dai microcalcoli, poi ad effetto palla di neve questi microcalcoli diventano sempre più grossi. L'importanza del robot, lei parlava del robot, anche il commissario nella sua relazione accennava il robot. Non cambia nulla da un punto di vista della tecnica chirurgica, ma cambia l'approccio, è molto interessante, più preciso, perché la telecamera è ferma e poi abbiamo la visione in 3D, cioè tridimensionale. Che consigli dare al paziente, a chi ci ascolta? È una meravigliosa specializzazione quella della chirurgia, non abbandonatela, cercate di
fornire tutto, di portare tutto il vostro essere affinché chi ci è portato, perché non tutti sono portati a lavorare chirurgicamente, ma chi è portato cercate di lavorare sempre e diventare dei buoni chirurghi. Noi da parte dei docenti ce la metteremo tutta e vi accuderemo come un bambino quando nasce. Commissario, un interessante convegno oggi della COI, dove un momento di approfondimento dove si parla di tantissime necessità, insomma momenti di medicina importanti che servono anche per aggiornarsi professionalmente. È ripartita la stagione dei convegni e qui ad Agrigento noi abbiamo dei punti di riferimento. Uno di questi è sicuramente la chirurgia e il professor Sciumei e i suoi collaboratori riescono a fare la differenza. Oggi avere il convegno qua, avere tutta la Sicilia più altri rappresentanti nazionali è una testimonianza di come loro lavorano bene e di come si può migliorare. Noi come azienda, riconoscendo l'eccellenza che loro hanno e l'ottimo lavoro che loro fanno, vogliamo fare in modo di dotarli di strumenti sempre più avveniristici. In ultimo abbiamo già avviato le pratiche per il robot, che è una cosa fondamentale, che oggi diciamo che è diventato uno standard normale. Una volta era una cosa eccezionale, oggi tante aziende ce l'hanno, anche noi ad Agrigento lo vogliamo, abbiamo avviato le pratiche, su quello bisogna lottare per averlo. So che i soldi sono stati trovati, ho avuto delle interlocuzioni con la Regione e vogliamo fare in modo che i cittadini, il robot è bello non solo per l'operatore ovviamente che ha più facilità nel lavoro, ma perché gli effetti collaterali e i tempi di recupero di un intervento chirurgico fatto con robot per il paziente sono inferiori, minor sanguinamento, minori effetti collaterali, quindi serve e noi abbiamo già tutto in carreggiata per poterla avere. Assolutamente importante per ACOI, per l'Associazione dei Chirurghi Ospedalieri Italiani. Ringrazio Carmelo Sciumè di averlo organizzato. È un importantissimo incontro perché? Perché la calcolosi della colecisti, cioè la litiasi biliare, è una delle malattie più diffuse, ma è benigna ma insidiosa, e quindi discuterne e capire come meglio si può operarla, come meglio si può preservare la salute dei pazienti e farlo in modo mini-invasivo è molto importante. Ci sono tanti giovani, c'è ACOI che è qui nella veste del suo anche presidente nazionale, e quindi bellissimo evento in un Agrigento splendido. Cos'è la COI e come mai avete scelto proprio la nostra città per questo congresso regionale? Allora, la COI è l'Associazione dei Chirurghi Ospedalieri Italiani, quindi che racchiude in sé una società scientifica molto grande. In totale siamo oltre 6.000 i chirurghi ospedalieri italiani, che raccoglie tutti i chirurghi che lavorano all'interno delle tematiche ospedali, ma non soltanto i chirurghi prettamente ospedalieri, ma anche, come abbiamo l'esempio qui oggi, siamo col professor Sciumè, che è un docente universitario, ma nostro membro ACOI. L'argomento è la litiasi, quali le novità di cui discuterete? Più che novità sono delle messe a punto, perché la calcolosi colecisto-coledocica impegna notevolmente il chirurgo, ma non solo, ma anche altre discipline come il gastroenterologo, l'endoscopista, il radiologo, nella scelta sia terapeutica che sulle indicazioni del trattamento chirurgico stesso. Sono contento che mi abbiano presentato come presidente onorario, perché io da professore negli anni sono stato molto vicino in tutti i momenti all'Associazione dei Chirurghi Ospedalieri Italiani, sia come vicepresidente, sia come consigliere, sia anche come coordinatore della chirurgia d'urgenza, in questi ultimi 30 anni, per cui ho riconoscimento anche per la carriera in sede alla nostra associazione. Ecco, della litiasi biliare cosa c'è da dire? Oggi si parla di assistenza e responsabilità professionale. Certamente, è l'ultimo aspetto. Non vi è dubbio che con tutto l'aumento del contenzioso giudiziario ci si prepara non soltanto ad affrontare scientificamente e quindi a essere sempre più preparati sull'argomento, ma è pure importante avere una dimensione di tipo giuridica per poter affrontare con più precisione e rispondere a questi quesiti. Oggi avete scelto Agrigento come ACOI per un momento di approfondimento, il primo congresso regionale, si parlerà di litiasi biliare, dall'assistenza alla responsabilità professionale? Sì, oggi è una giornata importante
importante per Agrigento perché viene realizzato quello che è un congresso di chirurgia che riguarda un argomento di attività rutinaria per il chirurgo, intervento tanto apparentemente semplice quanto insidioso per i danni che si possono arrecare, e sviluppare e sviscerare quelle che sono le problematiche che un intervento del genere può dare è importante, specialmente se ci rivolgiamo ai chirurghi che si stanno formando, ai giovani che domani andranno a lavorare nelle sale operatorie dei nostri ospedali. Ecco, si è parlato dell'uso del robot, il commissario diceva che quanto prima anche qui ad Agrigento ci sarà l'uso del robot. Il robot è di grande ausilio nella chirurgia perché elimina i tremori, magnifica le immagini e permette un'articolazione delle pinze che è a 360 gradi. È fondamentalmente un aspetto di nicchia perché è utilizzabile in interventi selezionati, ma in questi interventi selezionati ti dà un grosso aiuto, un grosso supporto. Sì, in effetti abbiamo spinto fortemente perché questo congresso avvenisse proprio qua ad Agrigento e l'abbiamo voluto formalmente come coordinamento regionale, perché Agrigento in effetti mancava da un po' di tempo da quello che era lo scenario dei congressi regionali a COI e quindi questo per noi è stato forte motivo di orgoglio, anche diciamo così, per il nostro carissimo amico e socio Carmelo Sciumè.